Un giardino di smorfie, purpure, screziate di scarlatto, nere, le grandi corolle si dilatano, si rispogliano della loro seta. Il loro muschio usurpa cerchio dopo cerchio un pozzo di profumi quasi troppo densi per respirarvi. Ierati con il tuo camice, maestro delle api, tu incedi fra gli alveari dai molti petti. Sotto il tuo piede è il mio cuore, sorella di una pietra. Gole e trombe si schiudono ai vecchi degli uccelli. L'albero pioggia d'oro spande giù le sue ciprie. In questi boudoir a strie di rosso e arancio scuotono le loro teste leantere, potenti come re a generare dinastie. L'aria è ricca. Ecco una reginanza che nessuna madre può sfidare. Un frutto che è morte assaggiarlo. Buia polpa, buie scorze. In tane strette come un dito, api solitarie stanno di casa in mezzo all'erba. In ginocchiate, fisso l'occhio su un foro e incontro un occhio tondo, verde, dolente come una lacrima. Padre, sposo, in questo uovo di Pasqua, sotto la ghirlanda di rose e zuccherine. L'ape regina impalma l'inverno del tuo anno. Grazie a tutti. Grazie a tutti.